Sogni scarlatti L'intensità del cielo pulsa di sogni, sogni scartati nella notte in cui i nastri restano avvolti nelle dita, profumi e brevi diffusi nel silenzio, livido di stelle, danze sospese e leggere creano disegni nel vento, mentre i profili, folli e distorti, sciolgono i loro nodi al rossore scarlatto del giorno.